ciao a tutti benvenuti o bentornati in un nuovo video il video di oggi è il primo video dei back to school che farò sul mio canale ed è un video di outfit infatti vi porto 10 outfit per il ritorno a scuola o all'università come nel mio caso è la seconda volta nel mio canale che faccio dei video back to school e il primo è di un sacco di anni fa e infatti l'ho ricordato da poco ed ho sorriso tantissimo era anche proprio un video outfit incredibile e oltretutto sono i miei video preferiti quindi io non mi spiego perché non abbia mai scelto di farli però finalmente quest'anno eccoci qui e quindi sì 10 outfit sono quasi tutti autunnali perché per me quando arriva settembre è già autunno via maniche lunghe come potete vedere anche se fuori c'è ancora il sole però inizia già a fare un po di freschetto io sono felicissima però ho messo anche alcune variazioni di alcuni per renderli un po più estivi quindi con una manica corta o comunque perché avevo più opzioni per lo stesso outfit che comunque rendevano circa lo stesso modo e quindi mi piaceva mostrarvele e niente approfitto di questo video anche per ringraziarvi perché siamo da poco arrivati a 700 iscritti e io sono felicissima vi giuro il cuore pieno di gioia perché è un traguardo bellissimo e super importante il mio canale con cui ho avuto un sacco di alti e bassi è stato fermo per un po a 600 iscritti e quindi vedere che ora che ci sto rimettendo il cuore la gente si sta appassionando e si sta iscrivendo mi rende davvero felicissima e quindi vi mando un bacione grande per ringraziarvi davvero tantissimo grazie e ora basta perché se no continuo con questo sorrisone un po scemo e direi che possiamo andare verso il video prima di iniziare però vi chiedo se vi va di lasciare un mi piace per supportarmi e di iscrivervi al canale se ancora non siete iscritti e nulla vi lascio agli outfit non siete iscritti e nulla vi lascio agli attrazione Say you're feeling at the back, I should move on All my friends tell me that's just some nights I break down and Who, I think about you, singing out loud, driving down the coastline Who, I think about you, staying up late, planning out our whole lives I know you're gonna say, you're not the one for me, and I'm just confused But who, I think about you, when I think about forever, I think about you I don't wanna lose you You say nothing's gotta change, but I don't know how to fool you Into thinking I could feel the same Honestly, I don't understand how you could say that you're not in love But you love me, say you're feeling at the back, I should move on All my friends tell me that's just some nights I break down and Who, I think about you, running around the city in the Lisbon moonlight Who, I think about you, dancing in the kitchen, swirling me all night I know you're gonna say, you're not the one for me, and I'm just confused But who, I think about you, when I think about forever, I think about you Oh no, I think about you Ooh, I think about you Singing out loud, driving down the coast Ooh, I think about you Staying up late, planning out our whole lives I know you're gonna say, you're not the one for me, and I'm just confused I know you're gonna say, you're not the one for me, and I'm just confused But ooh, I think about you But ooh, I think about you When I think about forever, I think about you I think about you Ooh, I think about you Singing out loud, driving down the coast Singing out loud, driving down the coast I know you're gonna say, you're not the one for me, and I'm just confused But ooh, I think about you, when I think about forever, I think about you Oh no, I think about you Oh no, I think about you Oh no, I think about you Appunto, sa già che sarà in presenza Nel mio caso ancora non è ben chiaro Probabilmente nel primo mese avrò solo un corso in presenza Però comunque a me piace anche vestirmi anche quando seguo le lezioni da casa Quindi volendo posso sfruttare lo stesso quegli outfit E nulla, io vi mando un bacio e ci vediamo nel prossimo video Back to School In cui ci prepareremo insieme per il ritorno a scuola slash università Ciao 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 Ciao